Carlos Beriel, who is a professor of literary history at the University of Campinas in Brazil. He is the editor of a journal dedicated to Renaissance and to the study of utopias called Morus. He is the coordinator of a research center named Utopos, where researchers studies utopias, dystopias, and related subjects. And nowadays he's working on a commented translation of The City of the Sun by Campanella. So, je passe la parole. Grazie. He will speak in Italian. Okay, but he will speak in Italian, and he has brought an abstract in English. I think you have it. Okay. Nice. Geografia e dissimulazione nell'utopia de Morus. Nonostante la dissimulazione nella letteratura risalga prevalentemente ao período della Controriforma, essa è di certo una pratica tanto antica quanto la letteratura stessa, avendo già Virgílio scritto delle riflessioni a proposito. Torquato Aceto, nel suo classico della dissimulazione onesta, così la definisce: la dissimulazione è un'industria di non far vedere le cose come sono. Si simula quello che non è, si simula quello che è. Questo è però un testo del 1641, proprio il momento in cui Galileo moriva condannato al silenzio inquisitoriale. Aceto rifletteva sulla muta eloquenza, sul facondo silenzio, sull'atto dell'ascoltare colloquio. Scrivendo sulla dissimulazione, ebbe il bisogno di dissimulare e di imparare a causa dell'asprezza del tempo dei roghi a far parlare il silenzio. Pure, quando lo scritto è ormai cancellato, la penna deve lavorare come aveva insegnato Quintiliano. 13 anni dopo, Emanuele Tesauro scriveva su una sua opera di titolo paradossale, canocchiale aristotelico, che le parole sono cenni senza movimento e i cenni sono parole senza rumore. Pur avendo Thomas Morus lavorato in un periodo non proprio precedente alla Controriforma, non gli è sfuggito il bisogno della dissimulazione. Secondo Michele Ciliberto, la più elevata cultura rinascimentale assunse la dissimulazione non per sciogliere, non per cancellare il contrasto, bensì per gestirlo attraverso l'occultazione. Questa mi pare una bella indicazione per capire l'utopia di Thomas Morus, un'opera talmente dissimulata che non ci dà persino l'impressione di non esserlo. Il destino stesso dell'autore pare di essere un invito a dei notevoli equivoci, come il fatto di essere nel contempo un santo della Chiesa Cattolica e un Nicola della Rivoluzione russa. Occorrerebbe chiedersi quale di questi poteri sbaglio innalzandolo a un livello così alto di distinzione. Possibilmente erano giusti entrambi, ma queste contraddizioni cosa ci insegnano? Miguel Abensur, nella sua opera Il nuovo spirito utopico, si è posto una questione piuttosto pertinente. Sapranno ancora leggere i nostri contemporanei le utopie, specie l'opera primordiale di Thomas Morus? I lettori ingenui, oppure i critici frettolosi, non se ne accorgono, disse Abensur, che il testo dell'utopia è frutto di una sorta di ordigno che consiste fondamentalmente nell'obliquità del discorso. Abensur attribuisce l'uso di tale ingegno alla pratica della prudenza in politica.
La filosofia di Thomas Moros avrebbe subito l'impatto della condanna a morte di Socrate e della persecuzione di Platone a Siracusa dal tiranno Dionisio. L'affermazione non è priva di senso, ma piuttosto astratta. Possibilmente, il testo dell'utopia, l'obliquità della scritta si deve prevalentemente ao bisogno di prudenza politica. In questo modo, la dissimulazione mostra come un aspetto intrinseco a quella dinamica dei contrari che attraversa e mette in rilievo la più alta cultura del Rinascimento, di cui l'utopia di Thomas Moros è il primordiale esempio. Forse in Moros si possa parlare di un'ontologia della dissimulazione, un concetto formulato da Tiliberto, e non soltanto di una tecnica di sopravvivenza in un scenario ostile. Questa ontologia sarebbe una struttura costituente di una realtà governata dal gioco crudele della luce e dell'ombra, che non cessa mai, un gioco inesauribile di disincanto e di passione, di menzogna e di verità. Ma passiamo innanzitutto all'esposizione di un notevole esercizio di dissimulazione presente nell'utopia di Moros, attraente di per sé e possibilmente in grado di rivelare le sue intenzioni. All'inizio del libro 2 dell'utopia, Thomas Moros descreve le vicende di un ipotetico navigatore che si avvicina all'utopia. In realtà siamo noi che, attraverso la lettura e la navigazione, si avviciniamo all'idea dell'utopia. Tuttavia, gli utopiani vogliono proteggersi dal nostro approdo per mezzo di un porto pericoloso provvisto tanto di pietre visibili quanto di rocce sommerse e insidiose. Solo la gente del paese conosce i canali, così che è ben difficile che qualche straniero si avventuri nella baia senza un pilota utopiano. Si pensi che anche per questi ultimi l'accesso sarebbe tutt'altro che sicuro se non fossero collocati sulla sponda alcuni segnali per guidare la rotta. Basterebbe spostarli per affondare con facilità una flotta nemica per quanto numerosa. Utopia significa il libro e l'isola immaginaria. Spetta ao lettore navigatore non sprofondare negli scogli. I riferimenti e i sensi dell'opera, che sono i fari della costa, spesso cambiano posto. Occorre dunque orientarsi tra il gioco sempre mutevole di tali indicazioni. Moros ci avverte in questa parte del testo, in maniera dissimulata, che l'opera stessa ha dei tratti particolarmente segnati dalla dissimulazione e che ci dirà delle cose in maniere oblique. Anzi, è scontato che Moros non desiderava rivelare al primo sguardo le sue fonti, il suo repertorio di autori e i loro significati. In cerca di dissimulare questo repertorio, Moros espone l'ingegno dissimulatore degli utopiani per condurre ao naufragio coloro che vogliono approdare all'utopia. In questo modo, l'autore interdice ao leitore il desiderio di giungere all'utopia. Si approderemo, ma a patto che gli stessi utopiani, gli unici a conoscere la strada sicura per arrivare sulla spiaggia, ti diano l'approvazione. L'utopia di Moros simula e dissimula ininterrottamente e occorre ricercare ciò che è vietato ao leitore. Dissimula certamente le sue fonti, quali Platone, Luciano, Plutarco, Plotino e Pico della Mirandola, tra altri autori. Però, in altro passaggio, questi nomi occulti nel corpo del testo sono apertamente dichiarati come gli autori più letti della biblioteca degli utopiani. Di Plutarco c'è l'episodio delle vite parallele che compone uno dei momenti cruciali di dissimulazione dentro l'utopia. Come sappiamo, Moros descreve minuziosamente la geografia dell'utopia.
È un'isola con formati a luna calante, circondata dalle montagne che offrono una bella protezione naturale. È palese la somiglianza con il profilo cartografico di Inghilterra, ma la vacuità della somiglianza conduce a una prudente e forse meditata esitazione. Non ci sarebbe ancora una somiglianza con un'altra formazione geografica che, non rifiutando l'ombra inglese, le aggiungerebbe un altro problema storico. L'informazione di seguito è sull'origine storica dell'isola. Nel 1760 anni prima, il paese si chiamava Abraxa ed era attaccato al continente. Il re Utopo, personaggio senza riferimento apparente e senza un passato chiaro, il territorio l'ha conquistato e per staccarlo dal continente fece scavare un canale, una iniziativa che ci fa riflettere sulla difficoltà dei rapporti con l'esterno, criando così un'atmosfera di isolamento geografico e di un'esistenza a parte della corrente storica occidentale. Se partiamo dalle date di riferimento, cioè se sottraimo 1760, tempo che comprende la conquista di Abraxa del re Utopos, da 1516, data della pubblicazione dell'Utopia, arriviamo a 244 p.C. o 245 p.C., com margine di tempo pela consegna degli originali. Questa data dell'immaginario cambiamento geográfico che transforma Abraxa in utopia ci rinvia a una grande opera di un grande autore, Plutarco e le sue vite parallele. L'avvenimento eccezionale di questo anno fu la incoronazione del re Agis IV e di questo sapremo per via dell'inserimento nell'utopia di un rapporto dell'autore dell'antichità. Mentre Tlodeus ci informa sull'interesse degli utopiani verso la letteratura classica, essendo Plutarco l'autore più letto della biblioteca utopiana. Ma questo riferimento rimane richiuso in sé, aspettando ao lettore ávido di approdare all'utopia e sviscerare questo gioco di date. Chi fu il re Agis IV, il cui nome non appare nel testo di Moros, ma che è determinante se si vuole giungere il senso più profondo dell'utopia. Sarebbe l'archetipo del proprio re Utopo. In maniera riassuntiva, questo governante, in cui regno dentro la diarchia spartana durò dal 245 al 241 p.C., fu un riformatore delle usanze a Sparta, città prima conosciuta a causa della rigidità e l'ascetismo delle abitudini, ma che era decaduta, devastata dalla corruzione e dall'ingiustizia dei ricchi contro i poveri e a partire dalla vittoria sull'Atene nella guerra del Peloponneso. Sparta in quell'epoca era all'orlo della rovina, una situazione che paradossalmente conviveva con l'ostentazione di una oltraggiosa ricchezza. Non commetterò qui l'errore di sottovalutare l'arguzia dell'audienza per quanto riguarda la similitudine di questi avvenimenti con quelli denunciati del libro 1 dell'Utopia. Irriconoscibile, Sparta si sfaceva nella ricchezza monetaria e nella concentrazione della terra che, da patrimonio familiare, era diventata una vile merce. Secondo Plutarco, virgolette, sin da quando è entrata nella Repubblica la stima dell'oro e dell'argento e alla proprietà della terra susseguirono la invidia e l'avarizia, e l'uso e sfruttamento di essa vennero sostituiti dal lusso e dalla delicatezza. Sparta decade dal suo brillo e potere e vacò in una oscurità che in niente corrispondeva ai suoi principi. In seguito alla eclatante disuguaglianza della distribuzione della ricchezza, ci fu la diminuzione del numero di cittadini in pieno diritto, allora soltanto 700,
di cui circa 100 avevano il monopolio della terra. Virgolette. Agis dunque in bontà di carattere e in magnanimità, prima ancora di aver compiuto 20 anni, si dichiarò contrario a tutti i piaceri e rinunciando a tutto il lusso, virgolette, incominciò a lottare al ritorno delle antiche leggi e usanze patrie in conformità all'istituzione tradizionale di Licurgo. Contou sin dall'inizio sull'ausilio dell'eforo Lisandro e cercò di allearsi allo zio Agesislau, un appoggio che avrebbe potuto essere potente e disinteressato, ma che si rivelò senza alcun esito. Esso attendeva soltanto l'occasione per liberarsi dei propri debiti, mantenendo però le sue vaste proprietà. Lisandro, a nome di Agis, apresentou agli anziani la proposta di cancellazione di tutti i propri debiti e della divisione della Laconia in 19.500 terreni, essendo 4.500 da dare agli Spartani e gli altri 15.000 ai periechi, coloni forastieri, da lui raccomandati e di profilo comportamentale adatto alla vita militare, in condizione di diventare i nuovi cittadini. Il Consiglio degli Anziani approvò la proposizione, seppur con esigua maggioranza, e in conseguenza il re Leonidas fu deposto, lasciando al genero Cleombrotus il trono. La cancellazione dei debiti fu resa effettiva con bruciare in pubblico i titoli, ma la distribuzione delle terre fu continuamente rimandata da Agesislau con diverse scuse per non farlo. A questo punto, giustamente, quando nel tempo immaginario il re Utopo ordinò la escavazione del canale e fundò con questo gesto il paese dell'utopia, a questo punto Agis fu inviato a capo di un esercito verso il canale che separa il Peloponneso dal continente per aiutare gli Achei a ripetere un attacco dei suoi nemici esterni. Sarebbe insomma questo il canale che il re Utopo aveva mandato scavare? L'isola dell'utopia sarebbe l'Inghilterra oppure il Peloponneso. Oppure le due cose insieme renderebbero il significato sociale più profondo dell'opera di Moros. La escavazione del canale immaginario rende l'utopia una isola, così come l'Inghilterra. Abbina dunque l'immagine della Bretanha a quella del Peloponneso. L'Inghilterra perfetta viene associata alla Sparta virtuosa, libera dal denaro corruttore e che riprende le antiche tradizioni aristocratiche legate alla terra. La Sparta desiderata da Agis IV è forse il programma di Moros per l'Inghilterra reale. In assenza di Agis IV, la violenza aperta, le estorsioni imprese da Agesislau e la delusione popolare dovuta al fallimento del sistema agrario hanno portato come consequenza il restauro del reino di Leônidas e la deposizione di Cleombrotus. Agis, nel suo ritorno a Sparta, ritrovando questa situazione avversa, si rifugiò nel tempio di Atenas Chalkioikos, la dea protettrice della città, ma fu preso a tradimento, indotto a lasciare la protezione del rifugio, essendo dopo imprigionato. La sua morte contiene un aspetto interessante. Nel momento di andare Agis al supplizio, vide che uno dei ministri piangeva e dimostrava amarezza e gli disse: «Cessa, amico, il tuo pianto, perché pur morendo ingiustamente, iniquamente, sono molto avvantaggiato rispetto a coloro che mi tolgono la vita». E dicendo ciò, presentò volontariamente il collo al capestro. La cena
in cui il condannato a morte consola gli amici piuttosto di essere da loro consolato, ebbe Socrate come un altro esempio. La morte di Morus seguirà lo stesso paradigma drammatico e etico. Come Socrate, Morus e Agis morirono potendo scegliere di vivere, però se avessero deciso diversamente, non sarebbero riconosciuti con la medesima dignità della storia. La morte dei filosofi cittadini formano quindi una serie. Possiamo comporre adesso una sequenza di similitudi tra tre filosofi condannati dalla propria virtù. Socrate e Agis, nelle loro opere e vita, difendono in un mondo in dissoluzione il ritorno alla città delle abitudini virtuose che troviamo nell'utopia. Cancellazione della proprietà privata e dei soldi, difesa della proprietà collettiva della terra e del predominio degli interessi della polis sugli interessi privati. Lo Stato come grande educatore, la subordinazione della famiglia allo Stato, la disciplina che rigenera tutti. Morus detta ao leitore e navigatore il percorso per giungere in salvo la riva, ma nel contempo espostou i fari della spiaggia che gettarono ingannevoli segno, facendo sì che molti lettori e molte imbarcazioni nemiche si perdessero. A tale similitude ci ha condotto la geografia immaginaria e dissimulata dell'utopia e il gioco di date. La geografia diventa una forma di dissimulazione, niente più utopico. Grazie.